Maria Vergine, sede della sapienza. Sei beato, Santa Maria, Vergine sapiente, che hai portato nel tuo grembo il verbo della verità. Sei beata, Vergine prudente, che hai scelto la parte migliore. Perla di luce. Maria Santissima è sede della sapienza, in quanto accolse Gesù, sapienza incarnata, nel cuore e nel grembo. Col fiat dell'Annunciazione, ella accettò di servire la volontà divina e la sapienza pose dimora nel suo seno, facendo di lei una discepola esemplare. La Vergine fu beata non tanto per aver allattato il Figlio di Dio, quanto piuttosto per aver nutrito se stessa col latte salutare della parola di Dio. A imitazione di Maria, il cuore di ogni credente si trasforma in abitacolo di Cristo sapienza. A somiglianza di ciò che avveniva tra il verace israelita e la sapienza, anche tra noi e il Signore si instaura una forma arcana di parentela spirituale. Lo dice Gesù stesso: chiunque fa la volontà del Padre mio che è nei cieli, questi è per me fratello, sorella e madre. Preghiamo. Eterno Padre, che hai posto nella Vergine Maria il trono regale della tua sapienza, illumina la Chiesa con la luce del Verbo della vita, perché nello splendore della verità cammini fino alla piena conoscenza del tuo mistero d'amore. Per Cristo nostro Signore. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Maria, Vergine, sede della sapienza, prega per noi. San Giovanni Paolo II prega per noi.